So for today's video mga kabeshi, tayo magmukbang ng ating Burger King. Ayan. So nag-order tayo sa Deliveroo, parang Grab sa Pilipinas. So meron tayong fries, ayan. And then meron rin tayong onion rings. Then ang ating double cheeseburger, ayan. And then ang ating curry mango sauce. And then of course, ang ating Coke Zero. Ayan. Kain na po tayo. So first try muna natin itong ang onion rings. Lalo ng sauce. Passa una nuova coffee experience e entra a far parte del Coffee Club. Per te un kit di benvenuto. Ating fries. Marilla Bronze, la pasta che fa la scarpetta. Da unico, un'efficienza senza compromessi. Questa è la rivoluzione. E lei che cosa Fries plus onion rings. Ti conviene sempre. Scopri i prodotti di qualità sempre convenienti e tante offerte ogni giorno. Noi c'eravamo quando la mangiavi con le mani, ma lei l'ha fatto per prendersi cura di te. Now ang ating burger. Double cheeseburger. Ayan. May bacon din siya. So, lagyan natin ng onion rings. Tatlong onion rings. And some fries. Un'intera famiglia, lo sconcerto a Cervaro nel Frusinate dove il nucleo risiedeva, siamo senza parola, ha scritto il sindaco. Il conclave sarà breve, il cardinale americano Tobin che ha celebrato la messa delle prime comunioni nella chiesa romana di Santa Maria delle Grazie. Giorgio Roma e Lazio, biancocelesti in campo ora, ospita la Fiorentina in Serie B scontro salvezza tra Frosinone e Cittadella. Buon pomeriggio, è un anno di 8 anni, il cordoglio di Cervaro chiedeva, l'inviata è Paola Cortesa. Un destino integrato nel nostro tessuto sociale. La famiglia si era fatta voler bene nella cittadina Le Botte di Castiglione. L'ho conosciuto perché con i genitori Altro aspetta di una prima comunione che si cercano nel prossimo. raduni interregionale del Lazio dell'Associazione Nazionale. Giornata conclusiva nel capoluogo sabino del raduno interregionale Lazio dell'Associazione Minieri. In occasione c'è la fondazione della sezione di diritti, obiettivo condividere i valori dell'arte. Questo entrare le nuove generazioni. Meno 1500 radunisti, carabinieri in contempo arrivati a Rieti.